forse urlato. Doubt, urlando mi getto come una furia nel baratro del tuo sangue, ti bacio una volta e guardo le tue convulsioni, sempre da Fate, Doubt. Stiamo parlando di Fate, stiamo parlando di Doubt, uno dei brani tipicamente wave dell'epoca. Ho fatto un video su di noi, ho messo la telecamera in un angolo, dopo 2 ore avevo dimenticato che la telecamera era in funzione. Attenzione, attenzione, perché Bob Smith ce ne racconta un'altra delle sue, e vediamo un pochino di concludere questo suo pensiero. Quando ho visionato la cassetta sono rimasto pietrificato dalla quantità di stupidaggini che dicevamo. Era come ascoltare dei veri dementi. Vabbè. Noi intanto ci ascoltiamo Six Different Ways in una versione Session BBC. Stranger than I thought.
Six, Waves, avete sentito la versione, una versione particolare. Belle, belle, belle queste session fatte all'epoca della formazione dei Cure. E non scordate perché siete qui in diretta su atomradio.it, ovviamente col vostro Dark Chest DJ in questo venerdì 19 maggio. Il caldo inizia a farsi sentire, ma noi siamo qui per combattere insieme a voi a colpi di brani dei Cure. Uno su tutti, Step Into The Light, tratto da Madison Square Garden, New York, uno dei due inediti portati in tour dai Cure lo scorso anno. Portati in tour dell'anno, se conosciamo benissimo, It Can Never Say Be The Same. Alright, passiamo adesso a un altro inedito, un inedito che parte dal 2008, si chiama New York Trip, The Cure. Sound
Bunker Clip, questo è un inedito tratto dalle sessioni di Fall 13 Dream 2008. L'alcol va a finirmi tutto nella mia faccia, se mi specchio e oppure vedo una mia foto penso, Dio mio, come sono grasso e laido. Allora mi metto a dieta per sopperire il cibo, bevo di più e solamente vodka. Questo è purtroppo un male di Bob Smith. Ci ascoltiamo Labyrinth. Tell me it's the same time. Some say it's the same house, but nothing in the house is changed. Yeah, say it's the same room, and nothing in the room is strange. Tell me it's the same voice. Labyrinth, sempre tratto da quel disco. Troviamo anche Tucking Off, che ha il retrogusto di The Top, una caterpillar scivolato sopra un giardino pensile.